Scegliere. Io scelgo. Tu scegli. Lui, lei sceglie. Noi scegliamo. Voi scegliete. Loro scelgono. Selezionare. Io seleziono. Tu selezioni. Lui, lei seleziona. Noi selezioniamo. Voi selezionate. Loro selezionano. Decidere. Io decido. Tu decidi. Lui, lei decide. Noi decidiamo. Voi decidete. Loro decidono. Accettare. Io accetto. Tu accetti. Lui, lei accetta. Noi accettiamo. Voi accettate. Loro accettano. Ricordare. Io ricordo. Tu ricordi. Lui, lei, lei ricorda. Noi ricordiamo. Voi ricordate. Loro ricordano. Dimenticare. Io dimentico. Tu dimentichi. Lui, lei dimentica. Noi dimentichiamo. Voi dimenticate. Loro dimenticano. Controllare. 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 Io controllo. Tu controlli. Lui, lei controlla. Noi controlliamo. Voi controllate. Loro controllano. Confermare. Io confermo. Tu confermi. Lui, lei conferma. Lui, lei conferma. Lui, lei conferma. Noi confermiamo. Voi confermate. Loro confermano. Mandare. Io mando. Io mando. Tu mandi. Lui, lei manda. Lui, lei manda. Lui, lei conferma. Voi mandate. Loro mandano. Lui, lei conferma. Lui, lei conferma. Lui, lei conferma. Lui, lei conferma.